Vabbè, niente, niente, dai! Vabbè, niente, dai! Matteo? Piccolo intoppo tecnico ma adesso ripartiamo subito, rimettetevi in posizione, via! Piccolo intoppo tecnico ma adesso ripartiamo subito, rimettetevi in posizione, via! Piccolo intoppo tecnico ma adesso ripartiamo subito, rimettetevi in posizione, via! Piccolo intoppo tecnico ma adesso ripartiamo subito, rimettetevi in posizione, via! Piccolo intoppo tecnico ma adesso ripartiamo subito, rimettetevi in posizione, via! Piccolo intesto, rimettetevi in posizione, via! Piccolo intosto, rimettetevi in posizione, via! Piccolo intiuto, rimettetevi in da broad strة! Ma adesso ripartiamo subito, rimettetevi in posizione, via! Chia catch! Chia catch! Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.